Stavamo dicendo... So del profilo però eh! Con che t'avanti! Basta registrare? Signore e signori, dopo anni ed anni ed anni Che il Luco Eda Dai, dai Luco Eda è il nostro ospite E viene dall'Aquila Con noi L'ospite l'Aquila è pagata la cena Sì, sì Ma te le grazie Siamo onorati Siamo onorati Di sentire la sua La Madonna su per l'uomo A te Buena Un applauso, un applauso E viva Luco Eda! Questa poesia c'ha quasi trent'anni Un mattino camminando con Luco Passo mio sicuro Giunzi fino a scuola quando vi d'insegno su l'uomo Da lontano mi sembrava la Madonna ammacolata E pensai che benedisse una giornata tempestata Stamattina a ciò sei ore ragionai dentro me stesso E per ogni professore so sicuro che sto l'esso La primora la formica La seconda la Ciarini Poi c'è Nando con l'amica Quarta, quinta e sesta Bini Vista allora la situazione Io ripresi il mio cammino E puntai in direzione di quel segno del destino Ma man mano che giungevo più vicino a quel ritratto Con stupore mi accorgevo Che non sbaglio l'ho fatto Quale sbaglio fosse questo Vi di voi con imbarazzo Né Madonna e Gesù Cristo Ma era un gran cipo di cazzo È un gran cipo di cazzo